Adesso inizia il vero bello Allora Grazie a tutti E che giovedì? Alternativo Bellissima, bellissima Ma ragazzi qua tutti con hollins Se non sei hollins dentro due mesi sei fuori dal gruppo Giovedì da leoni Ha molte scudo Aspetta che raffiamo l'amortizzatore Vai testa e molla Oh ripido Bella Mi sono scacciato la palla con la sella Bella questa Molto molto bella Sì venuti di trailer arrivare fino a ospedaletto Eh? Oh madonna davvero? Bestiale Sì per uscire dal ponte indietro Maggi gran bel giretto Bella Questa tra un mese è talmente chiusa Che non ci passi più Non passi più e poi è buio Ma è buio già adesso Ho passato un tronco Ho passato davanti Da lì mi stampo io Che bella che è C'era due trattita C'era due trattita Fatta La prima volta è bella Bellissima Michio Questa è un tronco Questa è un tronco Questa è un tronco Fantastica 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 Grande Mario Fantastica ragazzi Fantastica Questa è la più bella Tanta roba ho Tanta roba Andiamo a fare il petto nuovo Questa è un tronco